Inizia a montare l'entusiasmo nell'ambiente biancazzurro che ogni giorno che passa vede la rosa involtirsi di calciatori di qualità che preludono ad un campionato di vertice. L'ultimo arrivo, quello di Giuseppe Campino, rappresenta la ciliegina sulla torta, ma ancora non è finita e nei prossimi giorni dovrebbero esserci nuove aggregazioni. Si tratterebbe di un difensore, di un centrocampista di categoria superiore e di 2 o 3 ante per completare la rosa. Intanto sabato scorso, dopo un paio di giorni di assoluto riposo, è ripresa la preparazione con una novità. All'appuntamento post Ferragosto era presente l'aspetto portiere Sebastiano Paterniti, classe 89, ex città di Messina in Serie D. Il nuovo estremo biancazzurro, dopo la firma della lista, avvenuta allo Stadio Seneto in presenza del direttore generale Gero Bruccoleri e del direttore sportivo Ernesto Russello, ha svolto il suo primo allenamento con i nuovi compagni di squadra. Sebastiano Paterniti è fresco vincitore della Coppa Italia di Beach Soccer conquistata con il Catania nelle finali a 8 e quella appena iniziata è una settimana che si preannuncia ricca di novità. Domenica prossima, infatti, 25 agosto, alle ore 16:30, presso lo Stadio Seneto, ci sarà la presentazione ufficiale della squadra. Intanto è partita da qualche giorno anche la campagna abbonamenti e i tifosi stanno rispondendo positivamente. Prezzi modici e per tutte le tasche nei vari settori dello stadio, 100 euro per la tribuna e 50 per la curva, mentre per le donne e over 65 e ragazzi fino a 14 anni i prezzi saranno di 80 e 40, mentre la tribuna VIP costerà 200 euro. Tra gli abbonamenti sottoscritti durante la presentazione verrà sorteggiata una tessera che avrà diritto ad un buono di 200 euro da spendere sui prodotti ufficiali dell'Agragas Calcio o in alternativa di regalare 2 abbonamenti relativi alla stagione 2019-2020 per il settore curva dello Stadio Seneto. Adesso si attende la risposta dei tifosi.